In nomine Patris et Fili et Espiritu Santi, Amen, Dominus Vobiscus et Conspiritu Tu. Sous-titrage MFP. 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 Oremos, Sous-Trage MFP. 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 S-Trage MFP. Sous-Trage MFP. S-Trage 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 MFP. e il fruitto di vostra entrare è benissimo io saluto Maria piena di grado, il Signore è con voi voi siete benissi tra tutte le donne, e il fruitto di vostra entrare è benissimo io saluto Maria piena di grado, il Signore è con voi voi siete benissi tra tutte le donne, e il fruitto di vostra entrare è benissimo io saluto Maria piena di grado, il Signore è con voi piena di grado, il Signore è con voi voi siete benissi tra tutte le donne, e il fruitto di vostra entrare è benissimo io saluto Maria piena di grado, il Signore è con voi voi siete benissi tra tutte le donne, e il fruitto di vostra entrare è benissimo benissi tra tutte le donne, che ti ringa di grado, il Signore è benissi tra tutte le donne, e il fruitto di vostra entrare è benissimo Jesus Gegrüßet seist du Maria voll der Gnade der Herr ist mit dir du bist gebenedeit unter den Frauen und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes Jesus Gegrüßet seist du Maria voll der Gnade der Herr ist mit dir du bist gebenedeit unter den Frauen und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes Jesus Gegrüßet seist du Maria voll der Gnade der Herr ist mit dir du bist gebenedeit unter den Frauen und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes Jesus Glorie a Patria et Filio et Spiritus Sanctum O Maria concebita sem pecado O meu Jesus perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno Então a Virgem e Mãe do Senhor ein gozo eterno suma alegría nos bendiremos o teu amor nos cantaremos Ave Maria Ave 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 Maria Ave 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 noi andiamo in questo mondo, rumo al cielo Cristo Jesus veio per nos indicare il cammino alias, Il è il cammino che nos leva a la eternità nostra Signora è modello per noi imitarmo a Cristo, Signore nella nostra vita quotidiana aceitando la misteriosa volontà di Deus cantando i louvori a nostra Mai andiamo realizzando la nostra procissà La trisca del bai una cava d'aria a parse o brillando a Virgione Maria Ave, Ave, Ave Maria Ave, Ave, Ave Maria Ave, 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 Ave Maria Ave, Ave, Ave Maria Ave, Ave Maria Ave Maria. Ave, ave, ave Maria. Fui aos pastorinius che a virsai farò di stintu nas albos no valus brilu. Ave, ave, ave Maria. Ave, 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 ave Maria. Con tus esparas mando nos rezar. Ave, ave, ave Maria. Ave, ave, ave Maria. Ave Maria. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.